Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è Non c'è fatto caldo Si arriva a 3-1 Non c'è tirato Ah fu, minchia, avete aumentato il ritmo Noi abbiamo Abbiamo perso qualche secondo di partita Non è successo nulla di importante Siamo a 5 pari Ho leggetto sul tiro libero Scelto con la Dinamo Calma, minchia Perché sei tardi Vedi come scappiamo gli poppi Ma a parte che siete nervosi trovi Giochiamo un po' pilota Dovevamo fare 60 minuti Così sono certo Sì, infatti Non siamo già passi Ciccioli Chiara che sarà 2 minuti finisce C'è un po' lontano Adesso è tu Non ci vuole fare giocare Nooo Oh Che è uno Non ci vuole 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dietro, dietro! Nicolicchia dei. Bomba! Anche se non c'è lui c'è. 3 minuti da dentro! Ora, ora, ora! Ora, vai! Oh no! Solo! Dai, guarda! Che emozioni che sto vivendo! Nozzo, manco le viderò in finale! Manco sì, i palli! Un gol di scelpo! Rimonta incredibile nella Dina! Giochiamo! Aspettiamo, aspettiamo! Vai, vai! Oh no, così! Oh, sulla palla! Sulla palla! Sulla palla! Sulla palla! Scelpa! Giudì, giudì! Non viena! Non viena! Faccio da un ruolo. Faccio da un ruolo. Faccio da un ruolo.